Give me nothing Che cazzo ne è Marzone? Nothing E quella è la cazzo Mi stanno dando il ban per il copy Marzone tu ti rendi conto che stanno Marzone io non ho cazzo sotto Però stanno spammando il comando Perché hai cantato tu A te ti rendi conto Aaaaaaah Anche io Mamma mia ragazzi da quanto tempo Questa cosa sta per succedere Guarda l'omino con il cazzo in faccia Marzone porca puttana A me mancava da un botto sto gioco Ragazzi vi dico solo una cosa Boys allora io voglio Voglio portarvi ad essere la miglior chat di Twitch Ed è un processo molto lungo Look how much Look how much Voglio portarvi ad essere la miglior chat di Twitch E per esserlo dovete imparare boys A spammare le emote giuste nel momento giusto So che non è facile So che Ma Dio incredibile Nooo Dio di Dio Eh se fa così easy No mi che non mi Nooo Gianco Gianco è estremo Sì anche perchè all'altra non si può dire Easy sono arrivato anch'io Gianco come vedere per me è il miglior del mondo Oddio Gianco ma Vai Jimmy Non ci arriva Jimmy Tide Oh che cazzo è questo cosa Oh no Non iniziamo No No A me non per cazzo No no Non twercare figlio di puttana Gianco ma che cazzo fai Che faccio a dire Che è del professionismo qua dentro boys Che è del professionismo boys Ficca sono pochissime le vite Io le sto buttando tutte Ma non è mai toccato poca vita sto coso No che c'ho le vite C'ho poche vite Ah è vero è vero hai ragione non t'avo via Porca troia Polbacco Non si capisce un Polbacco Podrà Abortare lo snorsoito Polbacco Buonasera Deluxe Però non è così facile Eh vedi io non l'ho finito Polbacco Dio Ho perso beh Cago tu quante ne hai Sì No La sgaccia il sub Sono rigatti di 50 Sì C'era mia vita Mi cazzo mia l'ha tolto il gioco A me mancava da un botto sto gioco Cazzo È impossibile non ci sia niente che sbomboli Eh guarda qua Oddio Oddio Diabolo cane Mi son cagato addosso Sì ma quante erano quelle botte lì Quasi fa senza pensarci Ecco Credo tu abbia aperto fuoco quindi a prescindere sei morto Prego diventa Di Io lo spirito guida Volevi sparare al marzone eh Merda Stavo prendendo il busto Eh sì Prendi il pompo per guardarlo Nooo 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 Madonna di Dio Madonna il Mario Party dopo ti faccio fare un volo Nooo Nooo Sì Nooo Non è un po' Nooo Non è anche un po' Nooo Nooo Non è un po' è salito sotto eh si è mezzo a script up Junko Extreme Giancone? non li vedo, non li vedo ho capito ma ti ricordi più? non li vedo che cazzo mi ha tirato una sedia? no ragazzi è partita la difficoltà del gioco perché vedo della merda che mi arriva addosso? eh quando sei da solo quando sei l'ultimo rimasto ti mette come difficoltà la roba è il gioco ma... no perché con il gioco che ti viene contro ti rema contro è difficile poi a me le buttano le sedie? no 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 le butta il gioco guarda si vedrai che se rimango ultimo io è uguale si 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 è la stessa roba questo è essere professionisti del com... questo è essere professionisti del com... ho fatto qualche cosette uno, due è un inferno di nemici ma non l'abbiamo scelto noi fra te gulan stramurt da mamma relax che dà assorso un bacchino rolex ahhh no ma non l'ho presente no ma per il tuo cibo non mi prenderai qui figlio di troie ora ahhh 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 ahhhh ahhhh ahhh ahhh indenere co seconds ahhh ahhh a estOOOO fatti la ahhh otto troppo ahhh con Max pfff Ma volevi to ter Dead by daylight Tu Marzone ne sei venuto il cazzo di diavolo Boom A meno che non l'ho già Ah no, dobbiamo spostare sto cazzo qua Marzone Come faccio a tirarlo? Aspetta L'hai spostato un pochino? No, per niente Oddio Oddio Marzone, ma che cazzo ho fatto? Day lag, day lag Vai avanti Vabbè ma scusami Ma ci arrivi anche coi piedi Saki ma che cazzo apri rubber bandits Dio Mori Mamma mia ho rischiato sangue Lancia la testa Gianco, lancia la testa Lancia la testa Eh possiamo fare un'altra mappa Dai Gianchino ma finisci Gianco ma finiscine una Non lì, non lì Però c'è Gianco C'è un porno attore Che ha appena iniziato da tre giorni Vuole chiamarsi mia califa C'è Passa piano piano no? E non può più Ormai A porta a casa Easy Pagate queste bet Easy No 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 Porco Alt f4 boys E si vola su ultimate chicken horse Per contrastare Mollura Uomo E Spergiura Le possibilità di vittoria sono aumentate C'è Spergiura